Ragazzo. Sentivo dei rumori, io credevo... Tu stai bene? Sì, sto bene. Vieni. Prendi le tue cose. Ce ne andiamo. Ma sono pronto. Non sei pronto. Ma non abbiamo scelta ora. Mostrami che lo sei. Lo farò. La montagna. Sarà un viaggio bello lungo. Sì, ma è importante. Oh. Cos'è successo? Chi è? Non lo so. Cosa voleva da noi? Non siamo nessuno. Lo hai ucciso. Ho fatto quello che serviva. Devi morire. Non lasciarmi più solo. Va bene? Va bene. Su. Hai già ucciso delle persone, vero? Sei abituato. Se serve per sopravvivere. Gli animali va bene. Sono cibo. I drogher sono già morti. Ma le persone, anche loro vogliono sopravvivere. Chiudi il tuo cuore. Nel nostro viaggio saremo assaliti da creature di ogni tipo. Chiudi il cuore alla loro disperazione. Chiudi il cuore alla loro sofferenza. Non puoi permetterti di provare pietà per loro. Loro non ne avranno per te. Capisco. È sempre stato qui. Oh! Ok, da qui non si va da nessuna parte. C'è solo questo ponte. Puoi abbassarlo da lì. Buona idea. Quel secchio è per le offerte. Mamma diceva che i discepoli di Odino li riempivano di doni e li appendevano per via dei ladri. Sembra vecchio. Scemenze. Cosa? Adorare gli dei? Ma gli dei non interessano. Gli uomini non dovrebbero pregare dei mostri. Guarda. Per tutto il tempo, un cerchio di alberi magici ha protetto il bosco. Ma laggiù il cerchio è interrotto. Li hai tagliati tu? Ha scelto lei quelli da usare per la sua pira. E perché l'ha fatto? Andiamo. Basta pensare al passato. Quindi, quando arriveremo sulla montagna? Non lo so. Prima dell'inverno? Non lo so. Ok, ok. Non ci vedo. La freccia. Ancora no! Scusa!
Allora ti ho aiutato. Se vuoi aiutarmi, distraili. Concentrati su quelli di cui non mi occupo io, ma solo quando non è rischioso. Va bene. Ragazzo, di qua. Sì. C'è un villaggio Jotnar. Jotnar. Giganti. Conosci altre lingue? Un po'. Solo quelle che sapeva mamma. Ma sono tutte collegate. Quindi a volte riesco a capire cose che non dovrei sapere, sai? Ora non posso. L'hai preso, credo. Nient'altro. Cadenza ai tiri. La precisione non ha fretta. Nista! Forse possiamo passare. Forza. Grazie. Ecco la montagna! Andiamo! Aspetta! È a posto! Vedi? Ah! Aiuto! Padre, aiuto! Tieni duro! Presto! Non ce la faccio! Stai calmo! Ci sono quasi! Non c'è andata male. Vacci piano. La fretta ci costerà cara. Scusa. Altri Draugr non si muovono. Sono morti. Cioè, più morti. Ragazzo, Non sono per niente morti. ricorda, preciso e senza fretta. Ma come hai fatto? Dietro di te! Resta giù! Era l'ultimo. È andata meglio. Prenditi più tempo. Non importa se tiri una volta sola. Il controllo è tutto. Leggi. Oh, un tempo era un mercato. I giganti venivano per commerciare con gli dei tanto tempo fa. Chissà, forse anche Odino. Sopra di noi! Sta sbucando dal muro! Sta sbucando dal muro! Altri droghi! Nista! No, scusa! Non sei stanco? L'ascia non funziona! Queste vive non mollano! Nista! Ancora no, scusa! Attento! Veleno! Credevo fossimo finiti. Siamo ancora in piedi.
questi morti, credi che sia sicuro? Credi che sia sicuro qui? Oh, questa puzza cos'è? Ora! Sono El Walker. Sono intatti, guardate! Qualcuno accenda i fuochi! Sigmund, i pugnali. Tutti questi giorni senza carne. Carlo? Cosa? Noi? Dietro di me. E se mutassero come gli altri? Ci toccherà tenerli in vita e strappare via la carne, un poco per volta. Questa battaglia è solo mia. È magica! Fate un'apertura! Padre, aiutami! Atreus! Raga... Chiudi il cuore al dolore. Andiamo. Ci aspetta un lungo viaggio ora. Aspetta qui. Me ne occuperò io. Sono risorti. È finita. Voglio andare via. Allora concentrati. Dobbiamo trovare un'uscita. Qui. Trova qualcosa per tirarmi su. Ok. Atreus, la catena. La catena. Ok. Sei ancora sconvolto. Non ci devi pensare. Poteva ucciderti. Lo so, dovevo farlo. Lo so bene, però... Però si torna a casa. Cosa? Arrendersi così facilmente. E siamo appena partiti. Ehi, un momento. Io non mi arrendo. Ce la faccio. Devo solo... riprendere fiato. Andiamo. Sono pronto.
Ascoltami. Un bravo guerriero non deve impietosirsi del nemico. La strada che ci aspetta è lunga e implacabile. Non è per ragazzi, ma solo per guerrieri. Ho capito. Muovi quelle chiappe! Ti prenderò a calci il culo se non ti decidi a muoverti! E andiamo! Questa stupida bestia si rifiuta di attraversare il ponte! Ha paura di qualcosa che ha visto tra gli alberi. E di che cosa? Padre, lancia l'ascia sugli alberi dall'altra parte del ponte. Quelli con il tronco bianco. Fidati questa volta, ti prego. Avevi ragione. Ehi! Tu sì che sei un tipo in gamba, ragazzo. Sei un ragazzo, giusto? Ah! Ha un nome? Che ne so? Questa maleducata non ha chiesto il mio e quindi io non ho chiesto il suo. E il tuo? Brock! Vera Logan. Senti, so che tu non ci crederai, ma quell'ascia che hai, sono stato io a costruirla, insieme a mio fratello. È una delle migliori. Quindi non lasciare che nessuno ci metta le mani tranne noi due. Via! Devi trattarla in modo speciale o si rovinerà irreparabilmente. Potrai potenziarla ora se la cosa ti aggrada, figlio di puttana. Che ne dici? Ah! Hai ragione. Io non ti credo. Andiamo. C'è una runa a forma di forcone lì sul manico. Ah, di Grbichia, Dumbrbakrauf. Era il marchio mio e di mio fratello prima che ci dividessimo. Ho la mia metà qui, vedi? Allora, vuoi che la potenzi o no? Va bene. Mi aspetto un miglioramento. E dov'è l'altra metà del marchio? Oh, ce l'ha il mio stupido fratello. Ma a me è rimasto il talento, vedi?